In seconda fila Otto Moby Dick, Mamalu con Mimmo Giangrande, la Vidaloka netta favorita 1.37. Si ritrae Muscad, si ritrae Mamalu, parte piano Ioni al mar. Allo stacco la Vidaloka dall'esterno, sopravanza il parco, veloce anche Lucarina, rinviene Mamalu. Sfida alla Vidaloka attaccata subito da Lucarina che ottiene la via libera spesa di 200 metri in 13.4, l'errore di Mamalu. E così a metà della prima curva Lucarina battistrada, un paio di lunghezze nei confronti della Vidaloka. Poi parco di fuori c'è Moby Dick, 27.9, i primi 400 metri. Tiene il ritmo allegro la leader che mantiene la meglio sulla Vidaloka, la quale è sopravanzata da Moby Dick, 42.5, i primi 6, 14.6 davanti alle tribune, prende la via del largo anche il parco. Due coppie sulla seconda curva, Lucarina e Moby Dick, la Vidaloka e il parco. Poi Major BF che anticipa la risalita di Mamalu, 57.7, gli 800, Moby Dick sul passo a Pariglia, Lucarina. Lucarina che risponde accelerando i due beni avanti alla Vidaloka. Chilometro iniziale in 1.12.4 con Lucarina che prende margine a Moby Dick. Poi la Vidaloka che ricluce a parte della Gheppa, il parco che inizia un po' ad accusare mentre si affaccia ai Major BF. I tre quarti di miglio di Lucarina in 1.26.8, 14.3 di fronte alle tribune. Lucarina in evidenza nei confronti della Vidaloka e Moby Dick. Poi Major BF che supera il parco in fase calante quando i cavalli entrano in retta d'arrivo. Lucarina in vantaggio in seguita da Vidaloka e Moby Dick che fa l'arrivo in obliquo. Poi Major BF, la Vidaloka servita a dovere. Viene a vincere su Lucarina mentre al terzo posto i Major BF. Trenta secchi gli ultimi quattro, 1.56.8 il totale. Il successo del numero quattro, la Vidaloka, il raddoppio di Marcello Mangiapane, 1.13. La media al chilometro, 1.81 invece la sua quota al totalizzatore, secondo il numero cinque, Lucarina. Terzo il numero due, i Major.